L'esito delle urne in tempo reale, la soddisfazione dei vincitori, la delusione degli sconfitti, le percentuali ottenute dai singoli partiti, i nomi dei nuovi parlamentari che siederanno tra i banchi di Camera e Senato. Antena 3 ancora una volta è pronta ad accompagnare voi telespettatori in queste elezioni politiche e lo farà con una doppia diretta, una doppia maratona di Ring. Si parte domenica sera dalle 21:15 con ospiti in studio e collegamenti con i nostri inviati dalle sedi dei partiti per commentare i dati sull'affluenza anche in questa tornata elettorale, la vera incognita. Poi dalle 23 una volta chiuse le urne fino a notte inoltrata spazio ai risultati, prima con i dati dei primi exit poll e poi minuto dopo minuto le percentuali dei seggi del Veneto. Con il vice direttore di Media Nord-Est Ferdinando Avarino l'analisi del voto insieme ai maggiori esponenti politici e poi le voci dalle sedi dei partiti per capire come queste elezioni cambieranno gli equilibri tra gli schieramenti, ma anche all'interno delle stesse coalizioni. Lunedì mattina si replica di nuovo in diretta dalle 7:30 con i risultati oramai definitivi. In studio i rappresentanti del mondo economico e politico veneto, le riflessioni sul verdetto delle urne, ma anche un'analisi di quelli che saranno gli scenari futuri, ad iniziare dal nome del futuro premier alla guida del nuovo governo, che avrà molte sfide da affrontare sin da subito, come il caro energia. Antena 3 sta scaldando i motori, come sempre in occasione dei grandi appuntamenti, per correre insieme a voi queste due maratone elettorali.